Formula One, la più grande competizione. Vetture progettate dai migliori ingegneri, guidate al limite e oltre dai piloti più veloci. Scuderie che vincono e perdono, i piloti vanno e vengono, ma il passato vive per sempre. Gareggiare in circuiti da leggenda, dove una frazione di secondo decide chi trionfa e chi viene sconfitto, dove la vittoria emerge all'ultimo istante. Qui si scrive la storia. Questa è Formula One. Grazie a tutti. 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 Cerco di superarlo. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.